Ma guarda no? Ehi! E' la rigida, questa manca i fari E' un video di Ophorio, già lo sapevi? La buona stica? Si, vai! Gambe e spalla Ti appoggi via ma... Quanto cazzo ti resta la modellava lì? Dio mostro! Ti hai detto? C'è il blanco qua dentro Guarda! Questa è calcetta ancora Oh, è il gnocco Oggi mi ha fatto amare A me quanti a me ne avete detto Tanto io ho fatto la mia cagata adesso O Gigi che fiora è questa? Gigi Basta Dio Oggi Giorno Oggi Oggi È il bambino È il bambino È il bambino è tutto l'aroma d'osso è tutto l'allocco ora abri la porta a gente deve vedere luce per l'interno dai è una pina bestia Samuè è una vita è una famiglia è una famiglia ma va a fancura fucicare ma questo è il famiglio a me perché mi sai che tipo sai io abbiamo solo uno dio forco io non ho detto questo io voglio lui stai arrivando questo posto spina spero che nel video le mie metà vengono messe a verbale Eugenio mangia la zuppettettina Agostini mangia il tramezzino io dico e allora alla scuola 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 alla scuola